Per il primo premio della sezione Poesia e lingua italiana programmiamo il vincitore Davide Toffoli con la poesia da Lucia. E' nei nuovi di perderti che realmente ti trovi. Trovo che l'essenzialità della poesia sia tutta in questa frase. Nel mare non ci sono tracce, nessun cammino, solo le onde increspate muovono le barche allineate, mentre il sole e il vento recuperano silenzi che raccontano di voli e di abbracci. Ed è lì che la realtà di un luogo raggiunge il sogno. Andalusia Tra spumose e lucide scie di mare scorre un'aria di deriva leggera, mentre un rapido sole ancora fresco osserva, silente, sull'orizzonte, l'incresparsi scintillante delle onde. Qui non esistono strade ma tracce, appena evidenti di antichi approvi. E' nei modi di perderti che realmente ti trovi. Getti sassi in acque calme per riconoscerne i facili passi, sinuosi e toscili sulle condosa. Inevitabili, e l'abi risponde. Sondi, muto gli attracchi plausibili. Voli radente, indagando con gli occhi quest'aria estrema di luce confusa. Ogni istante è un divinto da sfidare. Ogni incanto, occasione indelicata di inseguire ogni misero abbraccio. In un attimo, appena verso l'iva, un'altra barca girata su un fianco. In alto, sulla roccia, il pueblo lato. Applausi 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 Grazie per la visione!